La gente vuole sempre qualcosa di nuovo È inevitabile E a 50 anni È finita Hai mai sognato una versione migliore di te? Più bella Più giovane Più perfetta Una sola iniezione Sblocca il tuo DNA Che produrrà un'altra versione di te Tutto questo è The Substance Io sono Sue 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 Sei assunta Cominciamo Un equilibrio perfetto di sette giorni per ciascuna L'unica cosa da non dimenticare Tu Sei una Non puoi scappare da te stessa C'è stato un leggero uso improprio della sostanza Questo equilibrio non sta funzionando Puoi fermarti Puoi fermarti Puoi fermarti Puoi fermarti Sto bene Va tutto bene Tu devi Darti una regolata Mettia Rossa Schifosa Che cosa Il pubblico impazzirà Sblocca il tuo C'è stato un leggero uso improprio della stessa